Brava, brava, brava Il tuo più bellino Il tuo più bellino Massimo Il tuo più bellino Il tuo più bellino Buon appetito Buon appetito Buon appetito Buon appetito Entrambi gli assistenti sono livornesi possono fare un derby in pisano Si parte per Chenaia Mobiliere Bonsacco, diciassettesima e ultima d'andata di Serie D. Sino centro-sinistra e Pappini a sinistra con il quattro dente Matteo Rossi a fare da terzino-destro. Perde il favore di intervenire. Nieri rischia anche un secondo giallo di sequenza rapida. Innocenti va in porta, fortissimo Valori la perde! E Nieri si divora un po' un'occasione notevole sull'errore di Valori che non è riuscito. Italiano in avanti il pallone. Innocenti, controllo magistrale. Innocenti spinge verso Nieri, il pallone perfetto. Nieri! Manfredi tocca De Vito, non c'è il fallo per il direttore di carro. Contro Ferre, falsettine. Che cuore! Che cuore il Frede Vito. Non ce n'è, va avanti. Così. Non ce n'è, va avanti all'estretto. Sì, è buona! Ci va per primo italiano. L'atticcino Scuderi si rallunga. Italiano alla porta. Al centro! Un'altra volta. Ragazzi, alla porta. Palla per il portiere Varoni. Varoni pressato da Palatone! Non c'è il tre! Ci va, non c'è il tre! Innocenti di testa verso Palatone. Tanto le spalle alla porta. C'è lì, la periccina. Perde il tempo. Spossa adesso. Ma è tardi, è tardi. Padetti. Non ci credo che... Non ci credo che... Non ci credo che... Facciamo un anticipo su Ferretti. Vava a controlanciare Ferretti la terra. Falso di ritorio. Difazze! Fusca! Fusca! C'è italiano! E' italiano! Forza! Gritta! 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 Vai! Vai! Tira! Perdi il momento! Forselli! Forselli stessa! Questa è il gioco! E' una maniera! E' un'altra maniera! E' un'altra maniera! E' un'altra maniera! E' un'altra maniera! Su! Miralo su! No, ti viene! Ha rischiato la doppietta! Salta Millie, velocità di Alfredi! Personale di rigore! Alfredi a rimorchio! E' un'altra maniera! Inizio! Inizio! Entra il 17 Russichelli! Non ti vedo che sono... E' un po' di... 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 Non è più basso! Non è! Facciamo la porta a basso! Un po' di... Mil... No! Corna dietro! Porto! Dai, dagli noi! Papini che corrono dietro alla propagna! Braccalo! Braccalo! Bravo! Inno di testa all'indietro! Dai Sivi di testa! Una grande impressione! E' un po' di... Un po' di... Un po' di sottolinea! Famiglia! Con la dichiaria! Fa' Mil, ragazzi e la chiave Grazie.